Fermi tutti raga è successo qualcosa di incredibile veramente Stavo giocando a Fortnite con dei miei amici ragazzi Mi è capitato questo bug che sinceramente io non avevo mai visto E ovviamente non mi era mai capitato Ditemi voi poi nei commenti se anche voi è successa la stessa identica cosa Vi voglio spoilerare la prima parte del video Praticamente i 100 giocatori ragazzi non potevano nessuno uscire dall'autobus L'autobus è finito fuori ma fuori ma fuori dalla mappa E ci avevamo buttati tutti i 100 ragazzi in un punto solo E in quella stessa partita ho vinto da solo Perché poi sono tutti morti con le mie squadre Non voglio dirvi come ragazzi guardate il video e fatemi sapere cosa ne pensate Sei proprio curiosone Oh no non riesce raga Non è che a me raga non esce Sono tutti dentro raga mi sa Ma che gioco è? Nooo Sono tutti dentro vedi che non è sceso Ma che gioco è? Ma che gioco è? Pensate che siamo i 97 persone E vabbè noi andiamo raga Vediamo dove ci porta Ah ok è così Tutti qua No raga non ci credo sono scesi tutti adesso Non ci credo raga Dai No raga sono tutti qua Non ci credo tutti Sono scesi tutti i 100 qua raga E adesso? Ma dove siete? Appunto dove stiamo andando Ah Ah io mi dà più le quiz dai Non ci credo raga Non ci credo Raga ma mi spariscono spariscono dalla visuale agli avversari Sto laggando troppo No ragazzi non posso giocare No ragazzi non posso giocare Io non posso giocare Vabbè voi puoi dico perché è la visuale No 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 Eh no so danni ti stanno sparando No no non posso giocare Occhio ragazze Eh la madonna Può non pagare poi il programma Eh la madonna santo dio Quanto fa schifo Guarda la k quanto si alza Mamma mia che neanche cosa mi viene Mamma mia che neanche cosa mi viene Quando si alza in quel modo la k Gesù santo guarda Eh la madonna Sto facendo qualcosa di scorda Una roba strana in sta partita Voglio Non ho scelto il tuo cioschi Sì sì mi dà fastidio No ragazzi io vincerò per voi Ve lo giuro Se costruisci così evito No No Serio Questa sarà La slurp della vittoria La slurp della vittoria Devo utilizzare la tecnica del guardone Io mi metterei lì nell'angolino Ecco qua Lì Fermo Posizione del camaleonte Qua Il grifondolo Deci di morire malissimo No non lo vede nessuno Così sì Ecco sotto qua Sotto qua sotto Aiuto Non posso fightare raga Devo usare la tactica del guardone Io non mi muovo da qua raga Non se l'avete capito Tanto si chiude qua la safe Dai raga lo faccio Lo faccio Lo faccio Se la safe si chiude qua raga Io vado in bagno a pisciare No Facci facci subito in safe No Mi scappa troppo Facci Vabbè hai un minuto Segui andare No no Devo usare la tecnica del guardone Senza guardarsi neanche indietro E sapere dove sono Bellissima questa cosa Ma che ti frega Puoi vincerla comunque Siete in sette No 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 Sopristo è andato Vai a pisciare Vai a pisciare Vai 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 Vado a pisciare raga Vado a girare di l'altra parte Poi c'è la cresta verde Su albro verde Non lo vedrò mai Dici Però col mantello rosso Non lo so Eh ma è E mi metti Dici Sì Puoi zare che il pazzesco Dov'è A pisciare anche lui Ah beh Dici Vado anch'io Ma Siete che andiamo tutti a pisciare Vince Torna Lori Non c'è più nessuno Si è scritto victory royale Ti baci Ma sono vivo ancora Secondo un team da 4 No da 3 Sì anche secondo me da 3 Ah sì no adesso ne è morto uno Prima eravate in 5 Adesso per il culo che abbiamo avuto Fino adesso si deve chiudere da te Secondo me sono in due team Uno da due e uno da uno Ti immagini Ti immagini di più Immagini di più la vinci Questi saranno vicino Dov'è cacca Che che Però è sto Non ti muovere Non ti muovere Non ti muovere Stai lì Aspetta che si chiuderà safe Dov'è scendere da qua Ti faccio un male il porco No scala e via Nooo Porco Dio Aspetta aspetta 3 6 contro 2 Nesh Ecco infatti lo dicevo io Nesh la puoi vincere No non scendere da qua Ti fai male Porco Dio Vai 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 Pio pio Eccoli di davanti Di davanti Non andaccene Non andaccene No raga E' uno contro uno E' vinta E' vinta E' vinta E' vinta lori E' vinta Non ci credo Uno contro uno lori Non farti vedere Però in safe Ogni spacchi la faccia adesso Che magari ho No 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 Lasciali ammazzare Sennò va Ah basta No è uno contro uno Uno contro uno Vacci subito Prima che si cura No no basta Si è già curato A parte che l'avrà ucciso Quindi Ma che c***o sta sparando questo All'albero Per vedere dove ti nascondi Raga io vado No no vado Non me ne fotte niente No vai No devi andare Tanto vinci Vinci lori Costruisci Eccolo qua No raga Eccolo Guarda avanti da te Occhio non cadere Ma che facciamo Spara gli spara gli spara gli spara gli Fai la mitraglietta Mi ha fregato Porca caccia la miseria Che bot che ti ha dato Scitino Ho chiudato la faccia di sotto Bravo Bravo Pompa Occhio alla safe Occhio chiaro Occhio chiaro Bravo Non ci credo raga Non ci credo con una kill Balla Ti prego Balla Ti prego Balla Non ci credo Ma tanto non si vede No al fatto non mi vedo Non ci credo Devastante Non ci posso Si va raga come è iniziata sta partita Poi Che schifo Non ci credo Uno contro sedici E va a vincere con una kill Colpiscio di mezzo Non ci credo Gabri Gabri è morto Gabri è morto Gabri si è perso la partita Ho andato via Io ho venuto ad attacco cardiaco Non ci credo Bellissima È da granale Comunque la metto Si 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 no per forza Ma si scherza Questa c'è da granale